Ecco, ecco fatto Venite padrone, presto Che succede? Sta succedendo il fine mondo Ma dove? Ma di là, nel camerino Con permesso degnissimo E che se sono impazziti? Impazziti? Ma lo sanno con chi tratta la stagetta? Che ne sono? I presari, la chiamate? L'ho andato a chiamare da triunfo? Una roba da parte Ma che è che ci permette di urlare? Sono io, sono io e ho ben donde Chi si abusa si strabusa Ma si, perchè cos'è successo? Cos'è successo? Si, guarda la locandina Che cos'è? Qua, il vostro nome sulla locandina Ha il giroclificio più piccolo Di quello di Peppino del Cairo Io sono una vedetta E ho il diritto di avere il giroclificio In ditta più grande di tutti Ma Peppino del Cairo è un urlatore E io cosa sono? E perchè sto parlando sotto a voce Allora non urla Non urla Che segretario è che io non so urlare? Brr, la mille, la mille, la mille Brr, la mille, la mille Brr, la mille, la mille Somma dei vattori Somma dei vattori Non facciamo scandale Orriamo tutti qua Non facciamo scandale Abbiamo l'onore questa sera Di avere il gran dignitario Eeeh, non so quanto del dignitario E perchè lei lo sa forse chi sono io Lo sai, lo sai Chi sono io Lo sai benissimo Lo sai Te l'ho scritto io in contratto Lo sai Lo sai Lo sai Lo sai Fermi con le mani Sì, fermi Non mi mettere una tosta Lo sappiamo tutti quanti di chi è finito E' il figlio Sì, lo sappiamo Figlio, figlio Ma sì Ma sì Lei così si permette Di fare un abiletto interracionale Brava, brava E' venta in camera Dimmi Fa il facotto E' subito Faccio il facotto Andiamo via Ma voi non potete No E' no Abbiamo il gran dignitario In sala Se lo fa lui lo spazio Ma volete rovinarmi Non ce ne può Ma il pubblico ha pagato Non ce ne importa Andiamo via Avete un contratto Andiamo via Andiamo via Un contratto Ah sì E allora lei sa cosa io ci dico Senti che cosa gli dice Con tutto il contratto Andiamo via Andiamo via E' stessa E sapete cosa io vi rispondo Non esista Non preghi Noi abbiamo una parola sola Sapete cosa vi rispondo Andate via Tutti e due Via Quella è la p***a